Grazie Ale. Lo sai che ti vogliamo bene Ale? Vinci quello che devi vincere e poi ritorna qui Ale. Ti vogliamo un gran bene, ti voglio bene come un figlio Ale. Aspetta, aspetta Ale, c'è mio figlio un attimo solo, ma chi è quello a fianco lì? In bocca al lupo. In bocca al lupo e ritorna qui. Lentini l'ha fatto, ok? Ti aspettiamo qui. Grazie. Mi raccomando, questo va bene. Grazie. Ciao. Ciao Ale. Ciao Ale. Scusate, scusate. Bene. Bella canzone Ale. Tanto. Vediamo. Sono davvero.